Il Cerignola festeggia l'approdo con merito in Serie C, battendo proprio il Bitonto, squadra che doveva rivaleggiare per la conquista del campionato e che invece si è sgonfiata dopo due terzi di torneo, fra errori, equivoci e sventure vari. E dire che, solo un girone fa, in testa erano i leoncelli e solo una clamorosa traversa di Santoro, grazie agli o fantine. Ma tant'è. Mister Alessandro Potenza, ex di turno, vara un'altra formazione e sceglie il campione figliolo fra i pali, petta chioccia di radicchie stasi, in mediana se la devono sfangare Biasonne e Addae con gli implumi Piarulli e Riccardi, davanti Taurino a fiammeggiare giocate per Santore e Turitto. Pazienza dal canto suo, sistema in portatrezza, si affida dalle Grini e Siri per blindare la difesa, Agnelli e Longa giostrone al mezzo, il fantasista lo iodice al servizio del prolifico Malcore e del fuoriclasse Strambelli. Si parte con un destro di Taurino murato dalla difesa di casa, piazzato maligno di Strambelli che sibila sopra la traversa, tiro fulminante di Santoro che trezza in tuffo disinnesca a 5 dall'intervallo. Nella ripresa, subito, nel giro di 120 secondi, due occasioni per gli ospiti, con Taurino che si invola irresistibile e viene stoppato solo dall'estremo di casa in coraggiosa uscita e subito dopo con Riccardi che imbecca il bomber di San Giovanni Rotondo che dribbla trezza e calcia ma il cuoio si perde sull'esterno della rete. Al quarto d'ora il gol che scrive il destino dell'incontro e della stagione, nel cuore dell'area bitontina ma al cuore illumina per Tascone che si gira e piazza un diagonale semplice semplice e Monterisi che impazzisce di giusta gioia. Alla mezza Stasi mette al centro e Piarulli non trova la porta. Ancora un ruggito dopo, punizione di Lattanzio che si infrange sulla muraglia giallo-blu. Il giovane esterno indemoniato scodella per ed arresta che si protende in vano senza trovare la sfera. Nel recupero il neoentrato bitontino doc palazzo lancia botta che mette al centro per Mincica, piatto fuori. Ultimo sussulto nero-verde con Lattanzio, potente mancino in curva. Il triplice fischio del napoletano Esposito spedisce i cirignolani fra i professionisti e lascia i leoncelli malinconici al terzo posto, a meno 5 dal Francavilla secondo.